Un componente della mia famiglia, mio prozio, qui dietro ci sono i nomi anche del fratello che perse la vita nella prima guerra mondiale, lui fece la prima guerra mondiale, fu ferito gravemente, la sua giovinezza fu deturpata perché il suo volto fu devastato e anche la sua gola, per cui lui soffriva e cercava la pace anche dopo la guerra. Questa poesia è del 17 marzo del 1922 e si intitola In cerca di pace. Son triste e turbato, sommesto e severo, con l'animo nero e il cuore ammalato, ma in cerca di pace, che dorme, che tace. Senza anima il corpo silente cammina, con febbre canina, la gola col gruppo, ma in cerca di pace, che dorme, che tace. Privato d'amore, d'affetto vivente, mi chiudo sovente nel mio dolore, cercando la pace, che dorme, che tace. Combatte, accanito, lo spirito inerte, di pace il diritto da pene sancito, combatte la pace, che dorme, che tace. Obbio il pensiero alcuni momenti di sprezzo le genti che m'hanno privato il cuore di pace, che dorme, che tace. Son triste e turbato, sommesto e severo, con l'animo nero e il cuore ammalato, ma in cerca di pace, che dorme, che tace. Il Cavaliere Giuseppe Muret.